La vecchia e la fata. C'era una volta una vecchia che filava lana vicino al focolare, dalla mattina presto sino a tarda sera. Tutta la giornata non lasciava un momento il suo lavoro. Il sole tramontava, ma il lavoro non finiva mai. Ella diceva sempre: «Oh, questo benedetto lavoro mi cresce tra le mani!» Una volta, verso mezzanotte, la vecchia stava per addormentarsi, quando si levò in piedi e incominciò a camminare su e giù per la camera. «Come faccio se non finisco questa filatura? Neanche domani si mangia!» Allora si appese al collo dell'aglio per essere sempre desta e uscì fuori di casa filando. Passò per un ponte e si incontrò con una fata. «Che stai facendo a quest'ora, buona vecchia?» le chiese la fata. «Cerco di finire la filatura!» La fata, vedendo quella povera vecchia stanca e così attaccata al lavoro, ne ebbe compassione e, da vecchia e brutta, la fece diventare giovane e bella. Il suo vestito, che era assai brutto, fu trasformato in abito di seta e l'aglio fu trasformato in una collana di perle. Intanto ella non si era accorta di tale trasformazione e, camminando, giunse vicino al palazzo del re. Le guardie, meravigliate di tanta bellezza, la fecero entrare. Il re, vedendola così leggiadra, se ne innamorò e la sposò lo stesso giorno.